motore partito no devi dire natalino albatroslid scena 0 3 4 stai a 20 metri da lui 20 è sicuro 20 facciamo 15 vai prendi il metro natalino albatroslid scena 1 più take 1 silenzio tutti mi raccomando che ci ha parlato natalino albatroslid scena 4 take 1 motore action natalino albatroslid scena 21 take 1 aspetta aspetta non è finito natalino albatroslid scena 3 più take 1 e azione jack in campo animala albatroslid scena 1 take 2 è azione son mariale son mariale son fatto mare son mariale son fatto mare fermi tutti i gisti dietro la curva devi andare devi andare dietro la curva quando senti azione parti Natalino al basso slide scena 5 take 1 stupido italiano no aspetta com'era no se li fa take 2 no ma mi si ah io mi sono fatta male alla schiena ma mi si prende il naso no ma mi vergogno Natalino al basso slide scena 2 take 1 ce ne ho guardate a noi per caso l'ha detto era ancora nella parte prima come andava bene? si però quando si è girato era quasi come per si ho fatto bene serio sempre quando ti rigiri sempre duro vai Natalino al basso slide scena 6 take 1 si no in maniera quella scena ma non è davvero è vero che... ora non capivo corti dragostina eh no eno non es riuscito fan al basso ho grazie che è bravo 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 Stop, buona Cazzo, l'ho sbagliato io Madonna stradroia Natalino, albatroslid, scena 2, take 4 E il motore Partito Stop, ragazzi Padre Natale ci arriva Vai, c'è 27 e 31 Ok, ce ne è 40 No, mi si mettono a dicere di volte Ricopritelo Non ti si vedeva la bocca La macchina, la macchina Stop, stop, macchina in campo Ma non cazzo Sara non mi guardare in camera dopo la battuta Take 2 No, c'è 1, 2, 3, take 1 Pio piano, aspetta Madonna, si è rincastrato un'altra volta Aspetta, dai E in azione Vedi se si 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 Cazzo Cazzo Cosa devi dire, vedi? E' un casino Vedi se si era mimetizzati No, per amare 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 E' lei che si è buona Vedi che è natalino Sì E' lei che si è buona Scendo le parti la serie Warrior, sei un mattarello Sei mio dio in terra Vuole entrare? Sì, grazie Prego Sono partito prima Vaffanculo Va bene Musca andava bene Sì, andava Veno recitata No, vabbè Andava La guerra Vieni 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 Ok, ok Hai rifatto Ho fumato Ho fumato Mi stava Vieni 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 Cosa? Cosa? Allora è presente la porta di sopra? Sì Natalina Natalina Prima come l'avevi? Io l'avevo un po' giù, un po' così Sessuale Natalina, Arbatross lead, scena 3, take 1 No No Prima si fa solo Io non ce la faccio più a tenere a modo Eh sì, prima si fa solo Eh Signora, potremmo riprocciare la diversa, per l'opera è bassa Grazie Ritirati Vieni con il progetto Marina Per il progetto Scena 3, take 2 Cazzo Ma c'è una cosa che le impedirà chiederci anche dentro Porta miseria Natalino, albatros lead, scena 4, take 1 Motore Stop, si rifà Stop, attaccionato di merda Porta Natalino, albatros lead, scena 0, take 2 No, hai riso, no, manca cacca Mi hanno detto che abita qua No, qui non c'è, non c'è Stop, la rifà un'altra volta, più convincente Tranquillo Così Piano, piano Natalino, albatros lead, scena 1, take 1 Scena 6, take 1 Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è Tu cerchi sempre di allungare le mani a 0 E non c'è E non c'è E poi è sbagliato Nelbatros lead, scena 12, take 1 E azione Continuare, azione Vai Natalino, albatros lead, scena 19, take 1 Spicchia un'altra Spicchia un'altra Ehi Scusa Se no me ne fermano No Ok, ok Non c'è, non c'è Non c'è Natalino, albatros lead, scena 5, take 1 E' sempre in campo, Xavigotti E l'ho visto E' sempre in campo, Xavigotti E l'ho visto E l'ho visto